Bellissima! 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 Finchia le sole! Bellissima! Minchia! Gigantesca! Quanto cazzo è grande! Minchia! Barrosetta! È gigantesca! Bella! Sa sui 10 kg, no? Di più! Bella! Minchia! Eccolo che non c'hai visto in là! Eh! Davvero! Contento sei! Non c'hai visto in là! Ma non c'è la mia! Ma non c'è la mia! Ma non c'è la mia! Non c'è la mia! Noto di chiudura! Finchia! No! Quanto cazzo è grande! Oh! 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 Perciò fa una bannata eh! Eh! Oh! Ma s'hai giocato di riprendere! Quida subito! Minchia! Ma! Eh! Non c'è la mia! Minchia! No, hai com' no cazzo Inche gigantesca Alla, la testa più grande è la tua, eh Ahahahah! F***ed up! No! Ahahahah! This is a pretty guy!